Prima fila per Fedone del Ronco, Folletta Jet, Frank Stein, Fuentes, Falasia, Fifth Avenue Griff, Falkland e Franco Fortezac. Seconda, Faraon Dor, Full Name Dorial, Fiona Sco, Follow the Road, Fujiko PSM, Freya del Circeo, Fast Big Luck, Smi e Full Black Treb. Terza per Fede Jet, Figon Up, Fly Eagle, DSE e Freedom Group. Emerge Fuentes, la rottura di Fifth Avenue Griff, sbaglia anche Folletta Jet, seconda posizione per Falkland. In terza si va a sistemare Fujiko, 14 primi 200 metri, Falkland ottiene il via libera e sfila a condurre. Su Fujiko PSM, terza posizione per Frank Stein a precedere Fedone del Ronco. Prova l'avanzata Faraon Dor, ritmo sostenuto del battistrada che completa i 600 in 45. Frank Stein anticipa la risalita di Faraon Dor, Faraon Dor lo aggira e raggiunge Falkland in testa alla corsa. Nel frattempo Frank Stein si elimina, metà gara in 1 e 2. Alle prese Falkland e Faraon Dor, poi Fujiko. Si avvicina a Fedone del Ronco, stentano gli altri. Chilometro ultimato in 1 e 17, Falkland all'interno, Faraon Dor a largo a lottare. Fujiko è avvicinata e apparigliata da Fedone del Ronco. Tre quarti di miglio, ultimati in 1 e 31 e mezzo. Falkland ha respinto già un paio di tentativi di Faraon Dor che si ripropone all'ingresso in retta. Falkland e Faraon Dor, bel match tra i due. Faraon Dor un po' restio a superare l'avversario che reagisce ai suoi attacchi. Faraon Dor attacca a fondo. Falkland i due su di una linea, poi Faraon Dor emerge nel tratto finale su Falkland. Mentre per il terzo, lungo i paletti, il buon Pippotto Capasso con Falasia. Potrebbe essere Falasia per il terzo. C'è intervento, tutto subiudice. Media di 1,15 e 9 per Faraon Dor e Falkland terminati vicini. Con prevalenza del Sauro affidato ad Alessandro Gocciadoro per il training e la proprietà di Gennaro Riccio. Ma ripeto, è tutto subiudice. Terzo a superare il traguardo. Anzi terza, Falasia, che ci ricorda una cavalla di altri tempi. Per il quarto, il 13, Fujiko PSM. Per il quinto, l'1, Fedone del Ronco. Ma attendiamo le decisioni della giuria.